Molì, no che molì, Ducca e Dogo, Dogo e Ducca e vi rivedremo alla fine Non so, adesso vediamo, l'obiettivo è morire, adesso vediamo un attimo come Vorremmo morire morti però Penso che simuleremo un infarto, pensavo di avere un infarto in pista Una nuova serie A dopo, ciao ciao